Benvenuti nel video ragazzuoli, cosa incredibile, ho registrato già questa intro, ma l'ho fatta senza audio, bestemmia, l'ho perso solo minuti inutili Due cose velocissime, uno, in questo video su YouTube tilterò male, proprio tilt, però non ho flammato, quindi sono stato bravissimo, ma potevo flammare là con tutte le ragioni del mondo, vedrete, un glator tiltato la prima volta Seconda cosa, questione pubblicità di Twitch, per chi già mi segue su Twitch, lo so già, per chi non mi segue su Twitch, fatelo anche in descrizione Vi lamentate spesso, troppe pubblicità, troppe pubblicità, ragazzi, l'anno praticamente levate, gennaio e febbraio praticamente senza pubblicità stiamo Io non ci guadagno una lira, l'altro po' veramente, proprio faccio la povertà questi due mesi Voi potete guardare la streaming senza pubblicità, praticamente ce ne sono pochissime, tipo una all'ora, una cosa del genere, ma ne manco detto, certi sono guardati Ho fatto sei ore di live stanotte, alcuni hanno visto zero pubblicità in sei ore, a me viene da piangere, però che devo fare ragazzi Quindi l'occasione giusta per venire a trovare il live, fate tutte le domande che volete, basta che siano con minuti raziocimio Venite a guardare i game, contro pro, contro non pro, siamo anche saliti stanotte, siamo un bel bel rank Va bene, ragazzi, trovate tutto quanto nei link in descrizione, a trovarmi, che me lo metto adesso No, me lo metto in favore, parti scherzi per vedere il video Un bacione, forza bene Oh, contenuto per YouTube, l'hai abbonato, lo ringrazio a fine partita Continuto per YouTube, sorry, Sky992 per, oddio, ho scambato l'altro sub di rip, ragazzi Ho due sub di ringrazio nella fine partita, ma è contenuto per YouTube Siamo contro Growly Growly è un tossicone, che non avete idea E Evil42 è un finalista regionale RLCS Questo cosa vuol dire, ragazzi? Vuol dire una sola cosa Cosa vuol dire? Vuol dire che si flammeranno a besta, perché sono due tossici infami Growly riesce ad essere più tossico di un RLCS player Pensare a Growly, ieri, no, l'altro ieri l'ho beccato, tipo, mi ha quittato in faccia Così stiamo perdendo tipo 2-0, 3-0, non mi ricordo Mi quitta in faccia Ogni partita, ogni volta che lo trovo in squadra, mi flamma sempre È una cosa allucinante Sarà perché faccio queste cose? Probabile Però non l'ho fatto apposta a prendere il pallone, ho preso un po' strano E vabbè Vai Matt, per favore, ti voglio bene Bravo, bravo, vai, vai, portiamo a casa questo partitone Non ho boost Mamma mia, subito intercettato anche lì indietro Growly ti anticipa, è inutile Come ho fatto? Il merda Piano dietro Vai Matt Calma Bravo Evil Olè, mamma che parata Matt Te lo ho bampato God, te lo ho bampato Vi giuro, deve spammare tanti di quegli ok Sto figlio di una grande troia proprio Per favore Growly, vai a dormire Un odio in i suoi confronti incredibili Perché è veramente antisportico, tossico e pure scemo E forse anche virgiliano Allora, Evil vuole fare autogol Ci ha approvato, ma non sa tirare in porta, quindi non c'è riuscito Ce l'abbiamo, se mi anticipi sei un bastardo Ok, Matt ce l'ha di secondo me Godo, Growly per favore, flamma il tuo mate È l'ora di flammare Bel passaggio! Quasi quasi lo scrivereò solo tranquillo Bel tiro, grazie Secondo me il nessun problema Evil se lo merita Non dovrebbe ignorarlo Growly E invece verrà palesemente ignorato Seguiamo al kickoff Seguiamo, seguiamo, seguiamo Olè, finta Uela Bump E andiamo a prendere il boost Cioè E si parla lo stesso Mate Quando vuoi Bravo Let's go, let's go ragazzi Seguiamo con calma l'azione Matt, per favore, mettila in mezzo Perché ti importa? Perché sei un mostro Ia, voglio un po' Se abbandonano non metto a piangere Lo dico, eh Non possiamo vincere così Allora Sapete che forse devo fare un piccolo fake qua Vediamo se ci cascano No, Growly non c'è cascato Evil, cosa vuoi fare? C'è l'Easy Matt Tutto a posto Fate finta di aver visto nulla Noi ci siamo Cento di boost Evil Vabbè raga Growly è proprio Preda facile per il king Perché tanto è Oddio Col cazzo Mi rimbalzerà bene Stava prendendo un altro reset incredibile Evil è rotto Raga Per flippo in faccia lui Vengo No Baaaa Mamma mia ragazzi Il mostro di Rocket League Bel passaggio Bel tiro Ah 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 Vi giuro la goduria nel bampo Che goduria Che goduria ragazzi Mamma mia Che goduria Occhio alla botta Guardate come si fa Finta Growly non l'ha letta Aiii Abbampa il postiere per favore Che gol No La parata è il merda Occhio a Growly che è impazzito Occhio occhio Growly si fatti sto Sì Sì Poi Che più Sì pure tu dove vai Sì domani È fuori No peccato Mi dispiace Grande Matt Super sportivo Matt Grande grande Ci sta non preoccuparti Ci facciamo un grande kickoff Con molta molta calma Senza esagerare Risparmendo un po' di boost Godura Con questo flamma Parese Ah no Growly che scrive Mi dispiace Ma in che universo Non è questo qua Non è così Solo su youtube Queste cose Veramente Oh porco due Quando lo incontro Io non si scusa Manco se Fa 20 autogall Sti imbecille Madonna Sospendiamo Un deficiente Nella chat Comunque Veramente oh Lo becco io Un deficiente incredibile Contro è un santo Kickoff molto lento Perfetto Vai Matt Sì Evil Fatti sta giocata Sì sì E poi Ugo Matt è impazzito Me la passi Grazie Pem per te Andiamo subito subito dietro Bravo cento di boost Ok Me la passi in mezzo Prese Bravo bravo Evil che vuoi fa Puscia puscia No Ma fa un culo Volevo bamparlo Ho preso male il pallone Mannaglia Grande Matt Fatti sto double Se mi vuoi bene Pim Aspetta Aspetta Grohl dove vai Manco l'ho bampato Sto virgiliano Infame Out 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 Lisho dance Ancora Ancora Finta Andiamo dietro Raga Ehi sì Poli Piano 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 Ci pensa il nostro compagno di squadra Giusto Sì E posta Finta Finta Questa è facile per noi Facile per noi Questo lo danchiamo facile Ma va a fangula Mamma a metà Secondo me Crowley ci anticipa dal muro adesso Ja ma che palla è Bruttissima no Meno male Meno male Meno male Ok Evil alza Ce la fai a farti anticipare Bravo Evil Raga Questa la rischio Sti cazzo Madonna Veramente ammissato Wow Eccolo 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 sì Godo Wow anche per lui Bel passaggio È stato wowato Finalmente ragazzù Finalmente Seguiamo La legge uguale per tutti Quelli che saranno in squadra Con Crowley Si gode Ed è Prefettino Bump Non l'ho bampato Non ci sono provato Andiamo dietro Calma 100 di boost Aspettiamo ancora Il signor Evil Bravo Caspita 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 Colpa Mi dispiace Nessun problema Per lui Raga io ve lo dico Se riusciamo a perdere Contro questi Che si stanno Caspitando E wowando Posso anche abbandonare Rocket League Per favore Fanno il fake bump Secondo me questi occhio Ok Raga Questa è easy Bumpiamo lui No non l'ho bampato Ti importa Ok Evil Questo vuole bampare me Ok ero mezzo toccato Non so come Mi abbia fatto a non scoppiare Liscio di questo festo E ragazzi Sapete che questo è goal Perché sono da solo Lo sapete Non ci credo Ha missato il reset Non ne è missa uno Questo Ha missato il reset Sto wow wow Di merda Guarda qua Non l'ha preso Sapete che vi dico Mi faccio una bella finta Qua guardate Vediamo che spero Che ci caschi Godo Groli pensava Che avessi fatto la finta Invece no Quindi si è fermato Matt c'è la mamma Puttana Ti voglio bene però Matt Scherzo Andiamo dietro Bump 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 Calma Per favore Matt Per favore Subito dietro ancora Sono fottuto Sono un'altra volta solo Mamma che parati in extremi Supplementari Si fa così Kikofino Alla mia Alla mia Alla mia Alla mia Air dribble Bump Palo Rete Caspita Ha flammato Ha flammato Ha flammato Godo Finalista regionale NLCS Che spamma Che parata ragazzi Ho vinto Che parata Caspita No ragazzi Comunque è incredibile Ogni cazzo di lobby Ma comunque Non si può giocare A questi rank Ragazzi Io vi voglio troppo bene Ragazzi di youtube Voi assistete ogni video A questo scempio A questo schifo Vi amo Forza benemente Iscrivetevi al canale Voglio bene E siamo contro K-Dop Contenuto per youtube Incredibile No ragazzi Sono di squadra con Der RQ No Ho paura Questo qua Che cosa può succedere Cosa possa succedere Con questo di squadra Ho paura Siamo contro K-Dop E il signor Barist Barist Wow Eh no Bravo Der RQ Bampiamo Ole Ole Mastì Ma che vuoi prendere Ma che vuoi prendere Sono il mostro io Sono il mostro Ma a me che m'ha si delayato benissimo Via Ho piccato un po' Ci facciamo un grande kick off Dai Kick offino Molto molto veloce a destra E quindi mi sa ragazzi Che è 1 a 1 Ok Quasi Il mostro dei 50 Der RQ Vai Der RQ Un altro bel 50 Proprio devo dire Meno male abbiamo anzato Così non può segnare Me la passi Bravo Ho premissato il boost Quindi K-Dop Non dice Volevi K-Dop Ti leggo come un libro Ormai ti conosco a memoria Attenzione Attenzione al nostro compagno Oh Ah ok Sei vivo Si fa saltare Sì ma per fortuna Ha bumpato l'altro Quindi va benissimo Raga Bampiamo lui Sono il più forte del mondo Basta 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 100 di boost Vai Der RQ Attenzione a Baris Spala e mezzo Vi faccio vedere come si fa Finta Grazie K-Dop Per questo passaggio Lo so che vuoi passarmela di nuovo Passamela Infame Siamo OP Vai Der RQ Attenzione Attenzione Ho un po' smashellato Perché Mi sarei incassato una cosa Nei denti Non capisco Quindi mi avete questo po' Di smashellamento Incredibile Per quello E aspettiamo un attimo Finta Finta Oh Sto smashellamento Non finisce più Ok Tutto a posto Andiamo fuori 12 Non ci stanno le 12 Sono finiti tutti quanti Se li sono fottuti Bravo Der RQ Ancora resettino Niente Eh ragazzi Potete dire addio A questo vantaggio Secondo me A breve Fidatevi Quest'azione prendiamo colpa Lese Meno male che Bari Sono a seguito vicino Mi viene da piangere 13 di boost Occhio al pazzo Non ho boost Non ho boost Non ho boost Bravo Der RQ Ancora non ho boost Faccio un preflip a caso Giusto per fare il 50 Bampo Barist Così È solo in attacco K-Dop L'ho tirato solo avanti No Ho saltato questo Mi aspetto Un mi dispiace Ora Scrimi dispiace Peccato Ho fatto una bella giocatina Però Vi dico la data Ci stava Come Come mossa Aspettiamo ancora Der RQ Provo a fare un redirettino Senza boost Diciamo che senza boost Era un po' impossibile Però Mi sono girato Con un wave dash Veramente critico Andiamo dietro Calma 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 Andiamo dietro Il boost qua non spawna Rai ho a zero Eh Poco a zero Spaccato Diciamo che non è stato Un gran tiro Però come sempre ragazzi Continuate a dire Che Der RQ È il GOT Continuate Continuate Ti facciamo un grande Kikofino Il GOT Dei deviati Der RQ Destra Godo Ne ha prendere boost a 100 Ok dopo non penso Faccio una gran giocata Visto che è un secondo Allucinante Non posso manco Bamparo Vabbè è serato fuori Quindi GG Vai Der RQ Ancora Vediamo se Almeno in meccanica Se la cava Nemmeno Meno male che abbiamo Fifthato qua Meno male Non l'avevo visto Ok dopo All'ultimo Proprio istante L'ho stampato Giusto all'ultimo Facciamoci una piccola finta Qua posso anticipare Secondo me Ok l'ha messa in mezzo Per Der RQ Bravo Mi faccio cazzarci Mi questo vada solo Non ho manco Bampato il portiere La butto solamente In mezzo di nuovo Finta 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 Non puoi scacci casca Lo sapevo Perché tanto Porco di una lettura Boh Manco il Gesù Cristo E forse ce l'ho No non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Insomma A me veramente Mi salta in un attimo Ok dopo qua Buono Ha passato il parola Barist Meno male Non riuscire a leggere Un bel tocco Il Der RQ Devo dire che Molto simile A clip che mette su TikTok Proprio uguali Vai Der RQ Vediamo se stai fare Qualche clip Sì Clip a sta minchia Andiamo dietro Prendiamo bus a 100 C'è la miseria Attenzione Barist Vabbè raga Questo lo busciamo su Eeeh Cosa vuoi fare Barist Ci siamo noi Mamma che parata Mamma come l'ho seguito Era un'ombra Un'ombra proprio Mamma mia Aspettiamo di fare una finta Ok dopo Vuole tirare in porta Ma siamo l'ombra Siamo l'ombra Aspettiamo ancora Il signor Der RQ Vediamo se lui è l'ombra Di qualcuno Va bene Ragazzo non finito Lo sapete Kaydop mi fotte Palese Non ho boost Meno male Senza utilizzare il boost Siamo riusciti Ja che palle Questa come la difendo Non ho boost Ma sei strunzo Ma sei strunzo E sei proprio strunzo Dove ho Siamoci un piccolo flick Appena questo avvicina Bene Gli fotto il boost Per forza Via dietro Devo bumpare Barist Fotto anche questo boost Per in realtà lo posso Prendere Kaydop Ma che parte in contropiede Forse non è stata Un'ottima idea Ma Barist me la passa Per forza Nessuno può intercettare Il mio passaggio adesso Nessuno Vediamo se Kaydop Riesce a Ah devo passare Al mitt in mezzo Ci provo Ok Buono buono Guardi RQ Se sei veramente forte Questa la segni Eeeeeee Comunque ragazzi Sono troppo forte Cioè proprio Sono illegale RQ infame Allora Ci facciamo un grande Followino Vediamo RQ Se combina qualcosa Di interessante O continua ad essere Un trimone Bampo O lì Immagino non è il vero Aspetta Ma controllo se è il vero Perché ce l'ho tra i amici Il vero Vediamo se è lui Vediamo Bravo RQ Questa è in mezzo Oppure no Va bene Baris c'è Una mistata Una finta per Kaydop Kaydop Eee Ha pregiambato Kaydop Se ne è scappato 100 di boost Aspettiamo ancora Sto festo Ce l'ho Ce l'ho Tranquillo Non può tirare forte Ce l'ho Raga 8 secondi rimanenti Pronti a questo Fake sotto E più alzato Kaydop Infame L'ho gestita benissimo Peccato Grazie vero Pubblica questo Su TikTok Lo vi dico subito Se è lui Sì è lui C'ho tre Mi c'è lui Seguiamo Intanto cambia nome Perché è pazzo Come me E' l'unico gol Che ho sbagliato Io E' quello Di inutile della finale Bene Ragazzoni Bene Bellissimo gol Veramente Un gol Di una Di una bellezza Incredibile Ti vuole bene Lo stesso GG Bella Bella Partita Come sempre Dimostriamo Che siamo Dei falliti Anche in queste partite Forza Benendo Quei famiglia 100 di boost Alzala L'ho passata lenta Perché non lo stavano Pushando Bravo Bella Potevo Passargiela Senza Con molta potenza Però ho deciso Di passargiela piano Perché ho visto Che non c'era nessuno In porta Allora Grazie.